corteggia le donne a questo modo. Buckingham, hai visto bene tutta la sequenza di mio amore e confidenza? Ci fu mai donna corteggiata in un tale stato d'animo? Ci fu mai donna in un tale stato d'animo sedotta? La voglio, la voglio. Non la tengo a lungo, giuro a Dio che la sposo, ma non la tengo a lungo, l'ho voluta. Presto, presto, la gobba, la gobba, la gobba, la gobba politica, presto. Ma come? Io ci ho scannato suocero e marito? Me la conquisto tutta insulti e pianti. E lei presente il sangue, testimone del suo giusto sdegno, Dio, la sua coscienza, e tanti, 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 eccetera. Armati contro me, me la conquisto. Buckingham, tutto un nulla contro un mondo. Svanì, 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 svanì per sempre. Dall'anima sua il ricordo del suo glorioso principe Edoardo, da me sgozzato a Tesbury, giovane, bello, eletto da natura in gran vena, un tutto re che l'universo quanto è grande non ne vedrà più un altro. E lei avvilisce il suo sguardo su di me solamente perché l'ho fatta vedova. A lei le paio un sole di splendore. E spendermi un patrimonio in uno specchio voglio, e ingaggiare dozzine di sarti e truccatori. Intento dove innanzi si sfigurarmi del tutto affascinante. Lei mi vuole così sotto, è sbagliato, per Dio! Mi voglio come lei mi stima, voglio! Non voglio più badare a spese, sì. Procurami uno specchio, Buckingham. Uno specchio, uno specchio, uno specchio. E nel frattempo splendi, bel sole! Sole, bello, splendi! Sì, che io mi possa ammirare la mia ombra passo per passo, andando. Ora sì che l'inverno dei nostri rancori a questo sole di oro si fa gloriosa estate. E le pesanti nuvole che incombevano sulla nostra casa sono scese e sepolte nel profondo oceano. Ecco le nostre fronti coronate ora di corone vittoriose, le nostre armi peste, smozzicate, ridotte a monumenti, tramutate gli armi nei fiammi delle allegre brigate. La guerra spaventosa e minuetto Marte ha spianato le rughe della fronte, ora invece di inforcare acciaio per agghiacciare di spavento il cuore del nemico, e danza, danza, sì, danza, danza con piede leggero nel salotto d'una dama piacente, secondando le note lascivette d'un liuto. Ma io però male, così ridotto a questi spassi, no? Non ci sono più tagliato, no? Di accorteggiarmi davanti a un vero specchio. Ora così temprato, sì, tutto di ferro, finalmente truffato da mia dolce natura matrigna, dalla normale complessione umana, incompiuto, deforme, varato in termine prematuro, nel mondo del respiro, poco meno da mezzo formato e mezzo non mangio, poco così sgangherato, sbilenco, e viva! Che persino i canni mi abbaglia incontro, si mi accosto, io dico, in questo fischiettante, vago tempo di pace, no, no. Per mio diletto passatempo che contemplarmi l'ombra mia nel sole e studiare, studiare, ristudiare tutte le mie varianti alla deformità. E così io non mi potendo mettere a far l'amore come d'uso in questi anni smamolati, ho deciso di uscire scellerato in odio alla stagione troppo allegra. Perciò ho seminato germe di complotti, pericolosi spugne al delitto, profezie dei fidanzati, sogni e calunnie, tutto per metter l'uno contro l'altro. L'odio mortale, mio fratello Clarence, è il re. E se è vero che Edoardo è davvero uno scritto leale, quanto è vero che io, così conciato, sì, altro non mi rimane che l'essere un falso, tortuoso e traditore. Sì, per questo si è già visto Clarence in questo primo atto giustiziare. Per certa profezia la quale dice che la lettera G massacrerà gli eredi d'Edoardo. Così, così l'amore mi abbandonò per sempre nel grembo di mia madre. Così, ma sì, così, che in avvenire non avessi a smarrire in tenerezza e la indusse a disaudirmi in questa guisa. Atrofizzato, vedete questo braccio atrofizzato come un ramo secco, una gobba evidente e plateale, strapolitica come portassi mia stessa spalla, disuguali le gambe, spropositato, caotico, dissimile, da far pietà, teatro! E come chi mi sta?
spero, signor Roberto, ne strappa i proni, strappa lui. Io sogno questo regno e mi dibatto e cerco uscirne e vado fuori strada, ma scaverò la strada a colpi d'ascia rossa di sangue e saprò far tornare il criminale Machiavelli a scuola. Così conciato chi? Chi non vale quel regno? Io la voglio e va bene, le voglio la corona, la voglio, o per pesante che sia, per Dio me la trascino giù.